Comunicava ai bandi di gara prima le loro condizioni oppure falsificava i requisiti tecnici delle imprese che partecipavano ai bandi per agevolarle e far ottenere loro incarichi da Veritas, l'azienda che gestisce lo smaltimento dei rifiuti nel Veneziano. Lui è un funzionario infedele della società partecipata pubblica, ma nel business degli appalti truccati ci sono anche due imprese del Veneto, una è padovana. L'operazione della Guardia di Finanza che all'alba ha arrestato 3 persone, tra queste l'imprenditrice Sabrina Tonin di Cittadella, responsabile della Planeco SRL. La donna è stata arrestata questa mattina insieme al responsabile della direzione commerciale di Veritas dai militari del nucleo di polizia tributaria di Venezia, che hanno eseguito l'ordinanza su ordine del GIP su mandato della Procura di Venezia. Dal 2009 al 2015 l'azienda vinceva di tutto e poi si portava a casa incarichi da capogiro. Abbiamo trovato documenti in cui questo funzionario percepiva con cadenza mensile da una società uno stipendio, possiamo definire a tutti gli effetti a libro paga. Nell'altro caso invece percepiva una quota percentuale in relazione all'ammontare dei rifiuti smaltiti dalla società, nonché come ulteriore somma una quota di partecipazione agli utili annuali.